Marcello Angeleddu 0-0 il 16 febbraio quando si è interrotta la gara col Barisardo e rimane lo stesso punteggio nei secondi 45 minuti. Diverse occasioni, più del Monastir, qualcuna del Barisardo, tra l'altro è partita dopo 15 secondi avete preso il palo con Frau. È chiaro che lì avremmo visto un altro spezzone di gara sicuramente. Sì, sì, però è inutile stare a recriminare sugli episodi perché sicuramente pensandoci quel palo iniziale avrebbe cambiato un pochino le sorti poi della partita, anche le dinamiche di gioco, però sapevamo anche, siamo ben consapevoli del fatto che venire qua a giocare un tempo con una squadra così in salute come il Barisardo, che qua in casa ha vinto contro l'Ossese, ha vinto contro il Tempio, contro la Nuorese, squadra che sta facendo benissimo, di grande gamba, sapevamo che sarebbe stato molto difficile. Abbiamo messo tutto, abbiamo provato anche in corsa a cambiare qualcosa, ma non è riuscito di vincere la partita. Magari i cambi nella gara che non si è giocata il 16 febbraio potevano incidere di più perché la stanchezza di un tempo poteva fiaccare una squadra che magari ha meno cambi. Oggi erano belli tonici, hai chiuso con 4 punte, le occasioni ci sono state, un po' più di cattiveria sotto porta. Sì, sì, poi sì. Nell'episodio quando si prende il palo magari si parla di mancata cattiveria, o quando giochi con una squadra come il Barisardo, che è una squadra che fa della ferocia sportiva, agonistica, la sua forza, sembra pure che manca sempre quel pizzico di cattiveria. Io penso che noi oggi abbiamo fatto la partita che dovevamo fare, la mezza partita che dovevamo fare, perché sono 45 minuti, dovevi provare a sbloccarla sugli episodi che ti venivano e limitare al massimo quelle che erano le loro ripartenze, perché comunque squadra di grande gamba, ogni volta che non chiudevi l'azione rischiavi poi di prendere ripartenza, infatti in 2 occasioni sono stati loro pericolosi. Non è facile interpretare una mezza gara perché si pensa appunto di partire a razzo, tra l'altro l'avete fatto colpendo il palo, però poi si diventa magari nel finale di gara un po' più arruffoni perché si vuol vincere, però si capisce che manca il tempo, poi di fatto vai via e si è giocato poco. Sì, infatti, si rischia di diventare un po' frenetici, dalla sensazione che sta sempre per finire la partita, quindi questa frenesia anche a livello emotivo la riporti nelle scelte, sbagli. Purtroppo, sinceramente, per noi questa è un'esperienza nuova, nel senso venire qua a giocare un tempo e si è provato a prepararla provando a giocare su questa dinamica. Così è andata e l'importante è che comunque sia si è provato a vincere. Questa è la cosa importante. Ecco, voi avete provato a vincere perché con la vittoria andavate a -4 alla vetta, sarebbe stato un bel finale di stagione per voi e per il campionato. Adesso rimanete terzi, i punti di distacco sono 6, che prospettive ci sono? Le prospettive sono quelle di affrontare le ultime 6 giornate a partire dalla partita col San Teodoro di domenica, che è una partita difficilissima contro una squadra che si è rinforzata molto sul mercato. E vince sempre in casa, tra l'altro. Vince sempre in casa perché gioca anche in una superficie di gioco particolare. L'obiettivo è di cercare di andare lì a fare il massimo, cercare di fare prestazione, che quello è il nostro obiettivo da inizio stagione. Abbiamo una squadra di cui non si è mai nascosto il valore e ogni domenica dobbiamo affrontarla al massimo, cercando di fare prestazione, perché per caratteristiche siamo anche una squadra, tra virgolette, un po' schiava della qualità del suo gioco. Marcello, nel caso in cui sarà playoff, voi come lo vivete? Come un mancato traguardo o comunque un'ulteriore possibilità di fare un salto di categoria che è nelle corde di questa squadra? Penso che il playoff, io penso che come si chiude il campionato, dove sei è perché hai meritato di essere lì. Che siano stati fatti errori, da chi siano stati fatti, secondo me le componenti sbagliate sono da condividere tutti, se si parla di mancata vittoria del campionato, ma penso che arrivare ai playoff in un campionato così difficile, così tosto, per Monastir sia un traguardo importante. Una cosa importante, dico così tosto e così difficile perché vedendo le medie punti delle ultime stagioni, con medie punti più basse della terza in classifica di quest'anno, si sono vinti i campionati, si sono vinti anche con largo anticipo. Certo. Di conseguenza questo dà un po' la misura. Naturalmente, secondo me anche per una questione territoriale,
perché in provincia di Cagliari da un po' non si facevano mai squadre di questo livello, e per il blasone di qualche giocatore che è venuto a Monastir si è subito acceso un riflettore sul Monastir, e questo non so se è stato un bene o è stato un male, perché poi nel calcio secondo me si vince con l'equilibrio. Detto questo, chiudo dicendo che a mio parere arrivare ai playoff è un traguardo strapositivo per il Monastir. Grazie Marcello, in bocca al lupo. Grazie.